Lo volete sentire un po' di freestyle tra BLK e l'Elfo, sì o no? Oh mio Dio! Quasi, ti giuro, quasi non mi faccio fare freestyle, mi uccido! Già, allora, vediamo cosa sanno fare in freestyle questi due grandi! Invitiamolo qui a fare freestyle! Invitiamoli qui! Gab! Ma ce la siamo un beat della luna! Ragazzi, tutti con i telefoni in mano, queste cose non succedono tutti i giorni! Ok! Sì, sì! Ehi! Dopo faranno anche i live di LK e Luca. Sì, sì. Siete pronti? Ci siamo DJ Gab? 3! Vabbè, 3-2 non è una sfida, ragazzi. Butta questo beat e fateci divertire. Sì, sì. Oh, oh, oh. Aspetta, aspetta, ne voglio uno più. Sulle mani, raga, tutti, sulle mani tutti, dai. Yeah. Aspetta un attimo. Sì, dico. Sì? Cosa? No, non si può, non sanno il posto. Ah, diceva il tema è Camarina Beach Sport. Ma non sai, non sono di Camarina Beach Sport. Non ti conoscono neanche a te. Arino. Comunque ragazzi, ce l'hai un bel beat di quello che spacca? Ok. Dai, tutte le mani in aria ragazzi, con i telefoni. Sì, le mani in aria. 3, 2, 1, vai DJ! Yeah, yeah. Sì, ci siamo! Qua c'è un caldo altro che il freddo siberiano! Sulle mani e cellulari lanciatevi che ce li rivendiamo! Ehi, hey, è presente già chi sei? Ogni volta che io parto lo senti sempre il replay. Oramai pure quando vado da McDonald's prendo un McChicken e dopo mi dicono meritava BLK! Meritava BLK, tirate sulle mani! BLK, Elfo, bel flow per i marziani! Divido a parti imparziali! Rappiamo, capisci, sembra una freccia. Ogni volta che faccio rime la poco, una mitraglietta. Qui la gente sa bene che mica faccio il fuoco, però se faccio le rime, frate, conosco la mia ricetta. Vicenda praticamente BLK di nuovo porta rispetto. Rispetta BLK la Spagna, tutta la Sicilia, da Catania a Caltanissetta. Io rappresento a un certo punto fuori dalla norma. Faccio queste rime, no donna, qui zero donna. Ogni volta che io rappo sopra il palco abbiamo il pesto genovese e la pasta. La pasta alla norma, si sono Mario. Sai che ogni tanto lo vedi che tipo svario. Segnami questo giorno sul calendario. Tu hai una bella spiaggia, piatto te, io faccio il bagno nell'acquario. Da presente, continuo. E fatti queste rime del quello non faccio mai il cretino. Ogni volta con i rapper faccio uno spiedino. Avrò la spiaggia, ma per l'Italia io resto clandestino. Resto clandestino. Sai come anche in ogni caso vedi ti spiego quando ti ammiro. Lo sai che ti vino, me ne posso fregare. Come bagnino sono inutile. Presente a un certo punto che cos'ho, ogni volta che io parto c'ho chili frate di flow, ogni volta che lo porto è presente parte lo show, faccio il bagno a tempo, Bane Swatch, Luca, tipo che ti dico suca, quando arrivo faccio gol, sei così coglione ti do colpi nella nuca, hai preso una buca con una gol. E faccio mille rime, le presente qui mica preparo, quando faccio rime ti sparo con polvere da sparo, hai parlato dello schiaffo sulla nuca, ti lo schiaffo sulla nuca e dico ma va passo. Yo, questo è fare con gli confetti. Come i fari tu non rifletti. Elfo tu non te la devi prendere. Ma dopo questa ti rimando a vendere folletti. Bella l'hai presente deve evolvere. Con le mie rime l'hai presente posso togliere. Se parliamo della spiaggia, se lo stile fosse questa sabbia, io sicuro sarei aspira polvere. Aspira polvere, aspira alla fine. Presente a un certo punto cosa digito, vedi rimango critico, frate rimango inedito, vedi rimango metrico, vedi che sono rigido, quando faccio ste rime dici che non mi posso più evolvere, ma col cazzo sono un rapper Digimon. Digimon, colpisco tipo un asteroide, non mi si sentiva radio sole, mica solenoide, Digimon, Pokémon Go, guarda un Pokémon Goloid. Presente a un certo punto continua, ogni volta che lo faccio l'elfo sfila, più che altro quando rappo la vena creativa, quale Pokémon Go, io cerco la figa. Io cerco la figa, lo vedi in pratica, lo sai com'è che funziona, vedi che sfiga. La figa tu la cercavi ma di fila, perché hai trovato una figa.
e faccio mille rime e rimango sempre distante. Sono come Jim Carrey in The Mask, perché soldi non ne ho, per portafogli ed esco una farfalla. Tipo Tyler Thunder, esco le farfalle, rime fatte tante, piele gay, hai le palle, un idrante. Tu vestito arancione col moschettone, sei un galleggiante. E l'è presente, a un certo punto che lo faccio sempre travolgente. Più che altro a un certo punto l'è presente, ne so tante. Sono Catari frangente, io sono brillante. Io sono brillante, nel senso che non ho gli assi, mi scassi ma sei assillante. Praticamente vi dica i fiori, siamo ventenni, lui vestito da Kenny, muori. Questa è bella, sai fra, ogni volta ingrassi come Cartman. E quando te lo faccio frate, questo è rodeo. Io sono Kenny, ma tu sicuro sei ebreo. Sì, ebreo. A un certo punto che cos'ho, più che altro quando rappo un flow e riso un Ford. E quando te lo faccio l'è presente, lo denoto, ti do lezioni sul sesso, puoi chiamarmi cuoco. Puoi chiamarmi cuoco, lezioni sul sesso, ma lui alla fine si mette il trucco per gioco. Si mette il trucco già dallo start, infatti non è Harrison Ford, è Harrison Ford. Harrison Ford, sai che si fa, ogni volta che io parto mi sento fatto di crack. Ogni volta con le rime ti mando gippata track. Stile Starter Pack, Bata Track, è andata in crack. Sei Giovanni Mucciaccia di Art Attack ad Alcatraz. Tratatta, praticamente lo sparano un po', guarda qua. È presente frate di rimbalzo, con le rime su carbone ardenti che ci vado scalzo. Non sono Mucciaccia, ma ti faccio Art Attack. Art Attack ad Alcazzo. Attaccati al cazzo, ci muore. Art Attack come Giovanni Mucciaccia, un Art Attack. Punto l'è presente l'elfo qui ristagna, quando faccio mille rime l'è presente roba calda qui frate, l'atmosfera quando rappo sul riscalda. Parlavi di cuore frate, muori fra come Alberto Castagna. Alberto Castagna che è morto in campagna, a proposito alla fine abbattimi per giocare con i giocattoli, a scogliti ti dico di giocare con gli scoiattoli. È presente a un certo punto che mi piglia, vuoi gli scoiattoli frate prendi una pigna, e faccio mille rime a un certo punto rime strane, vuoi gli scoiattoli aggrappati in un casco. Ti batto e poi non ti fermo, te lo confermo. Tu parli di piglia perché le rime le scrivi sopra il quaderno. Bella questa, l'è presente a un certo punto andata. Ogni volta che io parto fra ti do una manata. Ho saputo che fai pure i testi, mi dispiace per i testi e per gli alberi, perché carta sprecata. Carta sprecata, bene che vedi com'è che funziona. Alla fine la leggenda che ascolta carta è annoiata. Lo vedi, lo sangue e lo sparco. Tu sei carta di merda, tipo carta Marco. Oh. Vai Luca. Yo, l'è presente, lo sei pure tu. Ogni volta che io parto l'è presente, già conosci la mia crew. Questa è la prova che sotto il palco c'è il rispetto, e me ne foto degli insulti che mi fanno su YouTube. Yeah. Applauso per questi due posti, si sono divertiti ragazzi. Yeah. C'è tanto rispetto qui raga, e siccome se ne sono dette tante, questa è una prova che comunque di quello che succede nelle battle non c'entra nulla. Chiaro frate, chiaro. Non c'entra nulla. Rispetto sempre, la gente può scrivere tutte le puttanate che vuole perché ti odia possibilmente, Luca. Chiaro, no, ma ci sta, cioè ci sta anche quello e fa parte del gioco. L'importante è dare il messaggio che al di fuori della sfida appunto non ci prendiamo a botte, ma ci vogliamo bene, facciamo freestyle come sappiamo fare. Infatti, applauso. Allora Luca, ti hanno detto che sai, devi fare qualche strofa, non ho capito. Allora ragazzi, facciamo così, già ne ho parlato anche con voi. Praticamente io oggi non ero in scaletta per fare un live, cioè teoricamente non devo fare nemmeno una canzone. Però dato che so che qualcuno voleva sentire qualcosa, sono qua. Mi pare doveroso, mi pare giusto accontentare anche chi è venuto per me. Quindi grazie innanzitutto. Questa magari gliela lasciamo per dopo, frate. Vediamo qualche altra cosa, mi pare che è giusto. Ok ragazzi, facciamo così, siccome è molto femminile la cosa, che pezzo vuole? Sanno catanese non me lo nominate, non c'è modo. Allora, calma, ragazzi. Callisto. Dicono Callisto. Vediamo se abbiamo Callisto. Ce l'abbiamo Callisto. Vediamo. Allora, abbiamo fatto un applauso per Luca Elfo, ragazzi. Mega rispetto. Grazie di cuore. Mega rispetto. Bam,
Oh, sulle mani scogliti, tutti, tutti sulle mani, tutti, tutti, tutti. Yeah, e l'apostrofo è. Yo! Cristi, dov'è Cristina? Una foto, Cristina, è scomparsa. Facciamo foto con Luca, dai. Guarda là. Sono cresciuto tra storie bastarde, leccando cartine per farla più grande, con gente più grande. L'aria avesse avuto un prezzo, io l'avrei venduta all'istante. Compagni di classe che fanno le canne, passo dalla fiera, saluto Mohammed. Ho visto persone morire per strada, per droghe, incidenti e le storie di mafia. Tu dare fumo, io te dare soldi, fare veloce però entro oggi. Non è che per perdere tempo soltanto perché ti ho scammato che vendi orologi. Io San Berillo, tu Corsa Italia, io cane corso, tu fresh guava. La mia gente che morde, la tua gente che abbaia. Il microfono lo tieni bene, ti vedo gasato, vuoi fare casino, però ho l'impressione che quello sia un cazzo, fra lo tieni bene, vuoi fargli un pompino, tutta sta gente io non l'ho mai vista, forse giocava sempre a nascondino, forse c'aveva la carta del papi, e la remoscia come il pistolino, sbatto le nocche fra contro le porte così la tua faccia sembra meno dura, quando ho paura, penso che tutti dobbiamo morire, la morte è sicura, sono la storia della mia città, e tu vali zero fra come Renato, io non ho soldi per comprare l'auto, però lo stile per essere un capo, ho avuto fan veramente malati, comprate nei dischi, supporto davvero, poi sono impazziti un po' senza motivo, adesso capisco davvero John Lennon, io scrivo cose che vivo davvero, nessuno si può improvvisare regista, pubblico tante cazzate sui social, perché sta roba io non l'ho mai vista, puoi fare musica dall'alto ieri ma non c'è problema, fai quello che vuoi, tra l'importante è che non farli troppo perché tu non c'eri, c'eravamo noi, esce il tuo disco e si parla di me, esce il mio disco e si parla di me, non so fra te, ma pare che sputo lo sputo che faccia più stile di te, mio figlio da non so se capisci, mio padre è suo padre del fottuto artisti. Poteva nascere soltanto un genio, se fanno il prelievo il mio sangue è candischi. Ho fatto solo dischi memorabili senza le major che tanto sannate. Forse mi serve la faccia da culo per essere amico di chi li ascoltate. Io catanese anche prima di nascere, nato dal piano celeste di Cristo. Era un progetto che andava scartato per l'intensità sul pianeta che è Cristo. Nato dal bacio tra Niffe e Callisto, figlio di Giove fra come Callisto. Quando colpisco arrivo nel cuore facendo capire fra te perché esisto. Grazie di cuore davvero, hai proprio una sorpresa anche fare qualche pezzo qua perché non era in programma, yeah. Grazie mille. Ora nel menù voglio controllare che cosa abbiamo. Fuoco nell'entra? Come, come? Le richieste le ho percepite. Andiamo con fuoco dell'elettro intanto. Sulle mani tutte a tempo, raga. C'è tipo la valle, c'è la valle, è incredibile. Oh, carne con la gang, perché non mi fate qualche foto con i ragazzi, qualche video? Basta, basta di venire, state là, vi divertite, basta. Cantatela con me. Fuoco dell'elettro, mi scolo. Esco mi mangio un cannolo. La piazzumbe. Quattro su sto motorino, patente libretto, chissà dove sono. Spero vada tutto liscio, se no spero passi. Grande. Tutti con i soprannomi, nessuno conosce nomi né cognomi. Quello più pulito profuma di fiori. Pare tu un bare, mi hai detto che in bare io un bare. Pare l'ho detto di nuovo. La tua ragazza l'ho vista con uno, si stavano dando un bacino. Tutto il quartiere che parla di te. Pare io non faccio brutto, pare io faccio di tutto. Ad ogni insulto vedo la faccia di chi me lo lascia ferito di brutto. Mangio sti rapper davvero come panini di Omero. Farli parlare sti scemi, ribolle e sangue, mangiamo San Geni. Sulle mani scoglietti! Perché tu non era amico del tipo che stava in Sicilia. Tua sorella ci aveva lo zio che aveva un cugino che andava in Sicilia. Oro siciliano, sogno siciliano. Al mio tre un cazzo di casino. Uno, due, tre. Il tipo che stava in Sicilia, tua sorella
che aveva lo zio, che aveva un cugino che andava in Sicilia. Vuoi fare un siciliano? Ma studio siciliano. Vuoi fare un siciliano? Ogni ragazzo che vende, che paga, borsello di Prada, la tuta cetata, non è il disco d'oro quello che mi importa. Vengo rispettato da gente di strada, non so dove abiti, io siciliano lo dicono pure i miei tratti somatici. Dici Terrone davvero ignorante, ma scendi qua per farti le vacanze. Che sia ben chiaro, la mafia è una merda, non me ne fotte della tua risposta. A casa nostra, fare le rime di strada da sempre è stata cosa nostra. Ho del più babbo che vive in campagna, viene a parlarmi di come guadagna, di come spaccia pacchetti di gessi. Mi spiace davvero per quella lava. Per strada saluto signori e signore, senza distinzione, da parcheggiatore all'imprenditore. La classe sociale io non l'ho mai vista, ma ho visto il rispetto e l'onore, l'amore delle mie persone. Per quelle cose che valgono tutto, si taglierebbero le proprie cosce per dare al figlio un poco di prosciutto. Conosci l'elfo, non conosci Luca, quindi se parli fai brutta figura. Figurati che io di te non conosco nemmeno la faccia con cui mi vuoi fare paura. Ma è criminale, io criminale, non lo sono stato mai. Un criminale, quel criminale. Sulle mani! Perché tuo nonno era amico del tipo che stava in Sicilia. Tua sorella c'aveva lo zio, che aveva un cugino che andava in Sicilia. Lo farò siciliano. Ma sono siciliano. Lo farò siciliano. Hai detto un cazzo di bordello, tutti scoglietti. Uno! Grandi raga, grazie di cuore veramente per il calore, grazie di cuore raga. Fatemi un applauso, che siete belli, fatemi un applauso. Grande Luca, grazie a voi. Raga, big up al John Lui e JDS per questo beat. Grande set, veramente. Ok raga, ma... Oh mio Dio. Solcè, dove sono? Ma secondo te Bale l'ha detto un po' troppo? Ci mettiamo qua, guarda, è un casino, cioè, allora, facciamo così, salutiamoli in bellezza. Allora facciamo una cosa, perché Luca mi vuole bene, è vero Luca che mi vuole bene, facciamo sangue catanese e la chiudiamo, Va bene. Vai! Ragazzi, tutti con i telefoni in mano! Aspetti, stop! Ok, questa canzone funziona così, che non è più una canzone mia, diventa una canzone vostra. Facciamo la prova del 9 pure qua scogliendo. Sulla mia pelle colori, carioca. Ti vici ridi? Va bene, direi che la prova del 9 è andata. No, no, supportiamo, supportiamo. Ci siamo! Che grande! Le mani in aria, ragazzi! Sulle mani tutti, raga, tutti sulle cazzo di mani! Chi non la canta semplicemente non è siciliano, ormai va così! Sulla mia pelle colori, carioca! Sti picciriti tutti in una rotta! Spendi stipendi per certi vestiti che costano quanto una casa, gli occupi di euro ma cattolci tutti! Sentire come parà, ti stava passo da sul mio fighetto, picchi ogni canzone a pazzo in italiano. Parla con Mario, parla con Enzo. A scuola ci evo ogni tanto, quando io revolo da sala giochi. Io c'ho più scassa abbigliata, ma con l'accetto vi tiri pistoli. Luca che studi, Oxford, ma come parli non ti riconosco. Su poi faccio finta che sogno a Milano, gli dico bravo e ti stringo la mano. Poi se ti giri gli dico all'amico che mi lecchi il culo e ti infamo. Così non ha mai caputo, ti faccio da budo con mezzo minuto. Un F a Catania e sta usci, vamo su cane. Sangue siciliano, tutti. Sangue siciliano, oh. Sangue catanese. Sangue siciliano, oh. Sangue catanese. Sangue siciliano, oh. Sangue catanese. Ehi, sangue catanese. Sangue catanese. Sangue catanese. Sangue catanese. Sangue catanese. Scoglietti pronti per saltare. Dovete essere pazzi. Sangue, sangue, sangue. Uno, due, tre, via! Catania ci sono cresciuto, la mia città me la porto da presso. Da ragazzini che gira
sono i nemici che sanno parlare soltanto in dialetto. Pure se parli italiano mi sgami lo stesso, fratello, all'accento. Lavoro solo per quattro ma ce ne fottiamo e siamo 500. A Catania ci sono cresciuto, la mia città me la porto da presso. Da ragazzini che girano in bici che sanno parlare soltanto in dialetto. Pure se parli italiano mi sgami lo stesso, fratello, all'accento. Lavoro solo per quattro ma ce ne fottiamo e siamo 500. Avvi una vita che faccio sta vita, mi prende l'amico con Liberty, pare mi trovi per strada a Catania, come sui muri l'ha scritto tra liberi. Gente si dato a rosare. La nonna mi guarda dall'alto, nonna proteggimi che sono pazzo. Ho l'anima in doppia fila, non rompere il cazzo con due spacchi clacks. Ho visto gente rubare specchietti per farsi due botte di polvere. Dopo spaghetti alle vongole, quando io parlo di strada tu ti devi togliere. Pare qua mezza parola, mi impari rap. Ammiria Mangialocchi, taglia quanti pinocchi, e questo è soltanto un tributo per la città dove sono cresciuto. Quest'anno vi faccio vedere che il vostro campione può stare anche muto, su! A ci sono cresciuto, la mia città me la porto da adesso. Tra ragazzini che girano in bici che sanno parlare soltanto in dialetto. Pure se parlo italiano mi scambi lo stesso, frate, dall'accento. Lavoro solo per quattro ma ce ne potiamo, siamo 500. A Catania ci sono cresciuto, la mia città me la porto da presso. Da ragazzini che girano in bici che sanno parlare soltanto in dialetto. Pure se parlo italiano mi scambi lo stesso, frate, dall'accento. Lavoro solo per quattro ma ce ne potiamo e siamo 500. Grazie di cuore, raga, veramente. Grazie di cuore. Ti saluto, che ho in mano un microfono, in mano una birra, ed è il saluto più sincero della mia vita. Rappresenta me, grazie. Ok, grande Luca, grande. E continuiamo col contest. Dopo anche il live di PLK, raga, che vi giuro è qualcosa di allucinante, veramente. Allora, continuiamo con le battle. Abbiamo i quarti di finale, voglio qui PLK pure. Allora, la prima sfida dei quarti di finale è Ace contro Rozzo. Ace contro Rozzo. Solito modo. Due minuti a testa, quattro quarti. Partito Rozzo, ho partito poco fa, partito Ace, ok? Ci siamo scoditi, ci siete sì o no? Ci sei. Ok, 3, 2, 1, vai! Yo, fratello, vecchi vai in freestyle e non hai sbocchi, parola di Rogerio Damian Fossi. Hai capito com'è? Qui non passi e scoglitti in certi posti. Posti, te lo faccio e questa esagera, che mi batti non mi passa per l'anticamera, nel senso che tu sei fake, mi chiami Ace, ma sei gay, sei toccato dalla rannula. E dopo ti delucido, a sfidarmi forse sei l'unico, ma io ti scasso il setto, la tua tifa squirta così tanto che un cassonetto dell'umido. Io ho capito scemo, in questa battle, peccato che non c'è del nude, perché sopra il palco è arrivato uno che delude, e sta scopando, sta sognando tre nude. Tre nude, ma che cazzo vuol dire? Te lo dico in rima, nei quattro quarti, nel senso che io ti impreco prima, ti metto a pecorina, Valentina, Napi. Scemo, sembri Truce Baldazzi con 5 neuroni in mezzo.
ancora. Giuria, facciamo votare, no? Allora, se vi è piaciuto di più Essa la mia destra, fate casino al mio 3. 1, 2, 3. Ok. Bravo. Se vi è piaciuto di più Rozzo alla mia sinistra, 1, 2, 3. Giuria, voi avete il vincitore? No? Facciamo lo spareggio? Abbiamo lo spareggio. Oh, ma un argomento serio, un barone. Che? Pedofilia. Pedofilia. Oh, Rozzo, asma. Il tema è pedofilia, c'è Rozzo, guarda. Grande Rozzo. Allora, un minuto e mezzo d'argomento. Ci siamo? È partito prima Essa, adesso parte Rozzo. 3, 2, 1, vai! Ok, faccio freestyle, ti esilio. Quando rappo è chiaro che dopo ti uccido. Il tema è pedofilia, ma ti opponi. Io sono la Franzoni dentro un asilo nido. È difficile questa volta, allora se vi è piaciuto Essa alla mia destra, fate casino al mio 3. 1, 2, 3. Vabbè, è in casa, eh? Io Peronzo al mio 3. 1, 2, 3. Allora dura, aspettiamo, vediamo se abbiamo il vincitore oppure dobbiamo. Aspettiamo ragazzi, aspettate, pubblico, aspettate, aspettate, per favore, per favore. Pietro, zitto. Bella Pietro. Un altro spareggio, sono d'accordo con la giuria perché sinceramente è piaciuto tanto Ace nelle prime quartine, ma Rozzo si è ripreso in una maniera assurda. Stavolta lo spareggio lo facciamo decidere l'argomento alla giuria. Vede che, dammi un tema, un tema dove si possono scannare, o anche tu Luca. La droga! Allora, siete d'accordo? Allora, se ne sono dette tante! Cioè, c'è un tema che a me piaceva, se sarebbero dette tante cose, però ci sono bambini, quindi meglio evitare. Il tema è l'abbigliamento. Sui vestiti si può dire un casino, quindi ci siamo, prima è partito Rozzo, adesso parte Ace, un minuto e mezzo. Scannatevi, 3, 2, 1, vai! Vai da signorini, come si vestirebbe? Senza cappellino, non sembri un rapper. E queste sono le uniche nostre differenze. Ma quale? Faccio freestyle versi scarsissimi. Quanto rap è normale sono limpidissimi. Nel senso che alla fine tu sei uno scarso di merda e frocio. E ti vesti da intimissimi. Vesti come un prete, stai sotto mille cupole. Mi vesto da nuvolario, la testa fra le nuvole. Sei
mostro, quindi osservo. Te lo faccio quando rappo te lo spingo, man. Tu sei piccolino, ti vesti da Bimbo Trend. Ma tu sei frocio e ti vesti come una dea. Tutto rosa, un'orchidea. Scemo, quando rappi non prendi sorca perché ti vesti come un orco. Un orco, ma lo mangio in apnea. Mentre tu ti vesti da troia sei Eva Rea. Che cazzo devo dirti? È normale il gioco. Quando rappo ti batto mentre infuoco la platea. Non ho capito, scemo, quando rappo tu c'hai zero flow e stai facendo un flop. Io invece porto sborra sulla fascia sinistra. Facciamo votare il pubblico. Se vi è piaciuto più essere il mio 3, fate casino per esso. 1, 2, 3. Va bene. Palazzo. 1, 2, 3. Avete il vincitore? Ok, lo diciamo dopo. Ok. Ci tenevo a dire solamente una cosa, intanto la sfida per me è stata abbastanza equilibrata perché i pugni sono partiti da entrambi i lati. E voglio dire anche una cosa. Perdonami frate, come ti chiami, scusami. Ace, ok. Ace mi ha detto che gioca in casa, l'hai anche detto nella rima, però nonostante questo, molto obiettivamente, non ho avuto l'impressione che sia stato inferiore. Anzi, è stata a testa alta e ti ha risposto bene, quindi a prescindere dal giudizio per me la sfida è stata bella. E basta, volevo dire solo che anche se del posto per me ha risposto bene. Ecco. Attaccato, sì, attaccato. Bravo, bravo, bravo. Ok, prossima sfida, che abbiamo? Mamma mia, Ingest contro Osi! Bella sta sfida! Dov'è Luca? Ingest contro Osi! No, no. Qua, qua! Raga, io ho perso la voce, se il microfono si può togliere. Alziamo un po' il microfono di Ingest, per favore! Barone, ma ti stai divertendo? Il signor Faride sta dormendo! Il signor Faride in questo momento... Sento mi ha fatto finire la voce! Ok, ci siamo! Aspetta, ti parli, scusa, pensavo avete fatto già fare dispari. Vai. Va bene, parte oggi? Ok. Va bene, ok, dai. Parte Ingest, 3, 2, 1, vai! Ok, tipo pari, nel senso che già con le rime è radioattivo pari. Nel senso che quando arrivo frate io non c'entro. E fate che parlo di pari, no, tu non hai il baricentro. Sì, è normale che è inverno qui, ogni rima che faccio capisci che ti spacco e ti inverno. Contro di te è normale che perdi, come piantare una piantina di marijuana a Chernobyl. A Chernobyl, alla fine certo, nel senso che già c'è il livello che è più potente. Nel senso che tu sei un deficiente, alla fine. Non voglio fare la rima di Bill & Kay sulla pic di Bill Intelligente. Sì, Bill Intelligente, è una beffa sicuro. Parli di Bill & Kay, gli vuoi leccare il culo. È normale che la porta ancora a tempo, in gravidanza. Tu cadi in stanza, una gravidanza. Una gravidanza. Siamo pari nel senso che siamo compari a distanza. Te lo spiego, alla fine sono stronzo. Altro che Ozzy, mi sembri Ozzy Osbourne. Ozzy Osbourne, è normale che la porta ancora a tempo. Sopra il beat vai via da qui. Tu non lo sai, sei un fake quando fai freestyle. Cappellino Nike, Ingest, ti dico Ingest, do it. Ingest, do it, come al McDonald's. Nel senso che Ingest con la rima, beh, suona. Alla fine te lo spiego e io non ti tolgo. Sono al McDonald's, ti ordino perché sei un pollo. Sì, perché sei un pollo, è normale che sono beffe. Ogni rima che faccio te la porto contro queste merde. Di sicuro non ci stai, ti nomino, sei povero. Al McDonald's ci vai solo quando ci sono le offerte. Le offerte, alla fine lo stile è strano. Nel senso che casco le rime tra Nostradamus. Te lo spiego, lo stile è strano. Il fatto è che vai al McDonald's e ordini vegano. Sì, ordino vegano, è normale che la porta ancora tempo sopra il beat e capisci che tu non lo sai. Di sicuro io ti sbrano e di sicuro mangio cerchi di salsiccia. Tu li cerchi nel grano. Ah, cerchi nel grano, alla fine dopo è strano. Nel senso che già con lo stile vedi che poi spacco. Alla fine sopra il quarto quattro tratto. Nel senso che queste MC nel cazzo poi me li sbrano. Me li sbrano, è normale che la porta ancora a tempo sopra il beat. Capisci che ti massacro. Tu sei un cane quando rabbia, anzi no sei un cane prete. Ti lancio un osso, torni con un osso sacro. Ok, facciamo votare la giuria. Ok, se è piaciuto più Osi fate il casino al mio 3. 1, 2, 3. Per il Ingest al mio 3. 1, 2, 3.
avete deciso, giuria? Ok, chi vince lo diciamo dopo, chi passa? Dammi qua, altro quarto. Chris contro Sen, bella sfida questa, Chris contro Sen. Chris contro Sen, dove sono? Vi ricordo di non andare perché poi abbiamo la premiazione, abbiamo tante cose ancora. Chris contro Sen. Questo è Gele. Chi parte per... Ah, Gele contro Gela? No. Vai, vai, vai. Chi parte? Io. Parti tu? Ti va bene? Ok, parte Sen. Bene. Al mio 3. 1, 2, 3, vai! Ok, Sen, non ti dico adesso che tu muori, ma la faccio con la citazione a bonus. Bene, allora dico, Duccio Smarmella, provenienza Gela, rappresentanza Fresh Fennas. Ed è normale calo da Gele che è qui giù, nella mia stessa crew. Ed è normale porto stilo, puoi vederlo, io non sono l'insulto ma l'abbraccio, è mio fratello. E io rappresento con gli stili più complessi, pensa a questi cazzo di concetti, faccio il regista della scena, trattavo prima di Boris. Bene, allora chiamami René Ferretti. Ah, René Fernetti, sai che quando arriva XNMC con gli stili più perfetti, con gli stili più perfetti XNMC sex è che è improvvisato. Ed è normale, ci calco il prato. Ok, ci calchi il prato con lo stile improvvisato. Arrivo lato per lato, se scopri l'aria del quadrato, il dato per dato nel tuo schema, il fatto che io non sono programmato. Tu non sei programmato, se ti scasso muoio l'aria del quadrato. Tu non trovi lì il triangolo, non trovi lì il triangolo ed è normale. La figa non ti piace se sei omosessuale. No, non mi piace, rappresento con lo stile da seguace. Se ti brucio manco fosse brace. Arrivo con lo stile improvvisato, sono come Renato, il triangolo non l'ho considerato. Non l'hai considerato ed è normale che ho scassato. Non l'hai considerato e non l'hai trovato. Ed è normale come pane su Nutella. Gelax e Chris rappresenta Fresh Fellas. Rappresenta Fresh Fellas, gente brutta, gente bella, gente incomputa con la scena bella. È bella sai se te lo dico, l'importante è che non insulto un caro amico, ma piglia a corpi pico. Ah, piglia a corpi pico. Ed è normale con la rima arriva troppo rotta. Tu arrivi con Bigo Martello ed è normale che XNMC arriva a Camazzotta. Arriva Camazzotta, arriva Cuscia Fotta. Rappresento con la situazione, con la flotta. Arrivo con il mio arsenale, la flotta è maniacale. Arrivo con la flotta naturale. Con la flotta naturale tutta sostanza. Ed è normale come su Tama Panza. Ed è normale, c'è solo una speranza, che a fine serata faccio una canna e l'erba spanza. E l'erba spanza nel senso che svapura. Rappresenta Chris MC, nuova scuola vecchia per la paracultura. E se sfora si impappina, continua e si delinea medicina. Ok, allora Giulia, facciamo votare. Se vi è piaciuto più Senna, alla mia destra, fate casino adesso. 1, 2, 3. E Chris, 1, 2, 3. Ok, Giulia, avete il vincitore? Ok, andiamo avanti, ultimo quarto di finale prima della semi. Che abbiamo? Ultimo quarto. Falcao contro De Nude. Falcao contro De Nude. Falcao contro De Nude, dai.